Did you know that lung cancer accounts for 1 in 5 cancer deaths? However, a recent 20-year study confirmed that annual low-dose CT scanning can reduce lung cancer deaths by 95%. That's right, 95%. Virtual Imaging of Atlanta specializes in low-dose CT scanning for cancers and heart disease screening. Visit virtualimagingatl.com for a special holiday offer now through January. Give yourself or a loved one the gift of life this holiday season. Pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati a questo nuovo appuntamento che rappresenta un modo per riscoprire i vecchi classici, i pezzi del cuore, le canzoni un po' iconiche o mitiche, un po' come San Francisco che abbiamo scelto come nostra protagonista oggi. Si tratta di un brano di Scott McKenzie, scomparso ormai 9 anni fa nel 2012, esattamente ad agosto di quell'anno, ma il suo ricordo è ancora vivo, così come quello del brano più rappresentativo. È considerato un po' un inno dei figli dei fiori, San Francisco. Be sure to wear flowers in your hair, dice appunto la canzone, sii sicuro, accertati di indossare i fiori tra i capelli, di portare i fiori, insomma, ed è scomparso che aveva 73 anni. Dal suo sito web era arrivata la notizia che l'artista si era spento a Los Angeles dopo che da tempo soffriva per la sindrome di Guillain-Barré, una malattia che colpisce il sistema nervoso e che negli ultimi 2 anni di vita lo aveva portato ad essere ricoverato più volte. Tornando alla canzone, San Francisco fu scritta da John Phillips, leader del gruppo dei Mamas and Papas, ma cantata da McKenzie. Il brano divenne celebre durante la cosiddetta estate dell'amore del 1967, quando circa 100.000 persone, ovviamente quasi tutti i ragazzi, arrivarono a San Francisco, invadendo il distretto della Ashbury e creando una grande comune, in pratica dando il via proprio al movimento hippie. Se andate a San Francisco, assicuratevi di indossare dei fiori nei capelli. In tutta la nazione si sente una straordinaria e strana vibrazione, c'è gente in movimento, così appunto cantava nella famosa canzone che fu inserita nell'album di debutto dell'artista, The Voice of Scott McKenzie del 67, poi anche nella prima raccolta dal titolo omonimo. La canzone fu subito, neanche a dirlo, una hit. San Francisco come canzone, diciamo che già dal 13 maggio del 67 fu quarta fra le hit della Billboard Hot 100 negli Stati Uniti, e nel frattempo poi il brano salì al primo posto anche nel Regno Unito e nella maggior parte dell'Europa. Poi raggiunse i 5 milioni di copie vendute in tutto il mondo, e c'è da dire che la canzone è apparsa anche in molti film, fra i quali Frantic, The Rock e Forrest Gump. In realtà McKenzie all'anagrafe si chiamava Philip Wallach Blondheim, era nato a Jacksonville il 10 gennaio del 39 e crebbe soprattutto fra North Carolina e Virginia. Poi conobbe successo enorme con il brano appunto di cui stiamo parlando. Nei decenni successivi a questo grande successo, a questa popolarità, McKenzie alternò lunghi momenti di interruzione con periodi come cantante un po' on the road e soprattutto come componente del gruppo dei Mamas and Papas. Le sue ultime attività risalgono ai primi anni 2000, dopodiché si è ritirato definitivamente. Ha vissuto appunto fino alla fine a Los Angeles e successivamente al suo grande successo, vogliamo ricordarvi, prima naturalmente di farvelo ascoltare, anche che scrisse Kokomo, la hit dei Beach Boys del 1988, mentre negli anni 90 appunto partecipò a un tour con i Mamas and Papas. Ecco a voi allora la canzone San Francisco. Did you know that lung cancer accounts for 1 in 5 cancer deaths? However, a recent 20-year study confirmed that annual low-dose CT scanning can reduce lung cancer deaths by 95%. That's right, 95%. Virtual Imaging of Atlanta specializes in low-dose CT scanning for cancers and heart disease screening. Visit virtualimagingatl.com for a special holiday offer now through January. Give yourself or a loved one the gift of life this holiday season. Okay, round 2. Name something that's not boring. A laundry?
Ooh, a book club. Computer solitaire, huh? Ah, oh, sorry. We were looking for Chumba Casino. That's right. Chumbacasino.com has over 100 casino-style games. Join today and play for free for your chance to redeem some serious prizes. Chumbacasino.com. No purchase necessary. Void where prohibited by law. 18 plus. Terms and conditions apply. See website for details.